E buon pomeriggio amici e amiche, amanti di sportisiri, amanti del mondo del calcio a 5. Oggi la 16ª giornata del campionato di Serie C1 ci presenta la sfida tra Isola Calcio a 5 e Palermo Calcio a 5, che stiamo vedendo dalle nostre immagini, le due squadre in tre verso la zona mediana del campo, accompagnate dai due direttori di gara. Vediamo infatti i capitani già pronti con la classica fascia da capitano. Partiamo dai padroni di casa con Salvatore Pitarresi, maglia numero 11, dall'altra parte invece Marco Marretta, maglia numero 5, lui che sicuramente sarà uno dei protagonisti della partita, lo conosciamo molto bene, un centrale molto interessante, tanti contrasti, un giocatore che forse non vede tanto la porta, però comunque aiuta tantissimo nella fase di manovra, perché quasi sempre inizia proprio da lui le azioni. Dall'altra parte vediamo poi intanto anche Catalano, che probabilmente giocherà avanti, l'altro Catalano chiaramente in porta. Il fischio da parte delle vittorie di gara con le due squadre che stanno infatti procedendo, con il Palermo che va verso l'isola, quindi per il classico saluto prima di iniziare chiude la fila Giacomo Catalano. Invece vediamo qui l'ultimo della fila del Palermo è Fabio Mineo, maglia numero 12, anche Moncada che sta abbracciando un po' tutti, avrà affrontato sicuramente tantissime volte i suoi avversari. Anche i due direttori di gara si stanno dando un piccolo cenno, ma noi prima di iniziare la partita, come sempre, vogliamo regalarvi qualche statistica, perché possono sempre dare qualche informazione utile agli esiti del match, perché sono due squadre che intanto, partendo dai padroni di casa, si trovano al 10° posto in classifica, però bisogna dire che la campagna acquisti invernale è stata abbastanza importante. Nel frattempo vediamo il Palermo come si sta caricando prima della partita. Mister Lo Piccolo sa che questa partita è importante perché l'Isola Calcio a 5 si trova al 10° posto, il Palermo al 9° posto, soltanto una posizione di distanza. I punti sono anche qui soltanto uno, perché sono 12 per l'Isola, 13 invece per il Palermo Calcio a 5. Guardiamo invece dei dati anche molto interessanti, che potrebbero essere sicuramente quelli delle vittorie e delle sconfitte, perché l'Isola al momento non ha mai pareggiato, 4 vittorie, 10 sconfitte. Chi che invece ha pareggiato tante volte è Palermo Calcio a 5, con 4 pareggi, poi 3 vittorie e 7 sconfitte. Nonostante dunque il Palermo si trovi sopra in classifica, in realtà ha una vittoria in meno, però chiaramente con i punti dei pareggi ha superato in classifica l'Isola Calcio a 5. Si osserverà intanto il minuto di silenzio, noi vi lasciamo per qualche istante, un minuto, poi torniamo. È terminato anche il minuto di silenzio, le squadre si stanno per posizionare in campo. Vediamo subito il quintetto iniziale in maglia rosanero, perché vediamo Lo Buio, Marretta, Mineo, Moncada e Daricca però come pivot, quindi però chissà che non si scambi di posizione con Mineo in questa sua solita posizione, che chiaramente Daricca parte sempre un po' più basso, parte sempre dalla zona laterale per poi attaccare in avanti con la sua grande tecnica. Ma adesso è iniziata anche la partita, vedete anche il nostro mascherino. Adesso palla al campo, Mineo per Moncada, che è un ex di questa partita. Mineo la controlla, si appoggia dietro sulla pressione da parte di Carta, anzi di Arato, chiedo scusa. Moncada cerca Marretta, poi sbaglia il tocco qui il capitano rosanero, regala difatti la rimessa che viene battuta rapidamente verso Sorrentino. Poi lotta in mezzo a due Catalano, Mineo con la rouletta classica da parte sua, è una delle sue giocate tipiche del numero 12. Marretta cerca in avanti da Ricca, viene però chiuso dall'ottima chiusura difensiva da parte di Salvatore Pitarresi, capitano dell'Isola. Si riparte da Catalano che appoggia rapidamente dal proprio capitano. Sorrentino, degli ultimi arrivati. Arata vuole la giocata sull'esterno, Mineo però lo capisce, difatti fa anche toccare l'ultima palla proprio al giocatore in maglia azzurra. Sarà difatti rimessa laterale battuta rapidamente da Moncada. Mineo si inserisce il 10, Daricca, le finte,
prova un accenno di dribbling, poi torna dietro. Non ha insistito in questo caso. Moncada, Daricca, anche per lui ci sono tante luci di sopra. Perché? Perché comunque Daricca è un giocatore che nella girone di andata nel match tra Palermo Calcio 5 e Isola Calcio 5 giocato al Tocia Stadium. Intanto ritorniamo in campo con Catalano che sblocca subito la partita. Parlavo un po' di statistiche, ma bisogna andare ad aggiungere questa di statistica, perché 1-0 segna Giacomo Catalano. Bravissimo qui a sfruttare il grande passaggio da parte di Sorrentino, gara che si sblocca dopo veramente pochissimo tempo, fa 1-0 e adesso per il Palermo chiaramente parte subito in salita questa partita. Parlavamo invece del girone di andata, quando le due squadre si sono affrontate in campionato, con la vittoria proprio della formazione rosanero, con il poker incredibile di Vincenzo Daricca, ne ha fatti 4. Vediamo oggi come si comporterà, ma chiaramente l'Isola è cambiata tantissimo dal girone di andata. E qui infatti fa vedere il gol del vantaggio dopo soltanto 1 minuto e 55 secondi con Giacomo Catalano, attaccante classe 1988, insomma tanta esperienza, tanti gol nel suo curriculum. Lo sa bene infatti l'Isola, che ha deciso infatti di ingaggiarlo. Tanto Moncada prende un colpo, non viene fischiato nulla, Moncada qui si ferma. C'è anche un cenno d'intesa con Pitarresi, che comunque commette fallo, ma il gara non lo sanziona. Infatti sarà calcio d'angolo, ma probabilmente Catalano restituirà la palla allo buio. Infatti è così. Anche applausi da parte del portiere all'attaccante, autore del gol, ricordiamo, dell'1-0, per chi si fosse sintonizzato in questo istante, al minuto primo e 55 secondi, alla prima vera occasione. Mineo, Marretta la controlla con la suola. Mineo sempre molto preciso nei suoi agganci, poi sbaglia il passaggio. Daricca in anticipo prova a lottare contro Catalano, le finte, cerca di sfuggire, sfugge bene, calcio di punizione. Calcio di punizione infatti per il Palermo. Vittorio Gara ha infatti indicato la zona di campo azzurra, ma chiaramente secondo il linguaggio del corpo significa possesso rosanero, che infatti non avevo forse capito in realtà in un primissimo momento, poi successivamente sì. Mineo, le finte, casca giù contro Sorrentino, calcio di punizione. Qui ottima la finta di Fabio Mineo, che ha provato addirittura a farsi un tunnel. Sorrentino comunque lo ha contrastato bene, poi però ha commesso fallo. Marretta allarga il gioco, Mineo sempre molto elegante, le finte, vuole il destro, ma se calcia, Mineo lo spazio, poi cerca Daricca, l'imbucata, Daricca si appoggia, Moncada, ancora Mineo, azione insistita del Palermo. Daricca, le finte, vediamo se fa la sua solita giocata, va sul destro, sinistro, Daricca, e qui prova ad accendersi subito Vincenzo Daricca. Sa che ha trovato 4 gol nel giro di andata proprio contro l'Isola, sa che quindi è una formazione che forse potrebbe anche portargli bene, chissà. E infatti cerca subito la porta con la sua classica giocata, finta di andare sul destro, poi va sul sinistro, ma comunque cambia poco, perché alla fine lui fa finta di andare sul sinistro e poi va anche sul destro. In realtà è un giocatore che gioca con entrambi i piedi, dal quale ci aspettiamo veramente tantissimo. Intanto lotta qui Marretta con questo mismatch con il 10 Mirko Sorrentino. Lo scorta fuori, sarà difatti rimessa dal fondo, battuta comunque rapidamente. Marretta, Mineo, uno dei più attivi in questi primi minuti. Moncada qui, ottimo l'aggancio, trova Mineo allo spazio, viene inseguito da Arata, ancora Mineo si autolancia, poi ottima fase difensiva da parte di Sorrentino, che dice di no. Infatti sarà calcio d'angolo, il primo al 5° minuto di gioco con Moncada. Vediamo se ci sarà uno schema. Marretta si appoggia dietro dallo buio, viene chiamato in causa il portiere Mineo, qui rischia un poco sulla pressione di Sorrentino. Infatti la palla carambola sopra il DS dell'Isola, ma intanto Moncada, grande giocata sul lato di sinistra, Moncada, e qui Pitarresi chiude benissimo con questo contrasto in piedi. Una grande giocata di Moncada, ci aspettiamo da un giocatore come lui sicuramente delle giocate tecniche abbastanza importanti, di alto livello. Conosciamo la sua grande esperienza, e con il Canicattì ricordiamo promosso in A2, faccia parte quindi dell'organico in Serie B, è riuscito a ottenere la promozione. Dunque un colpo di mercato
incredibile per il Palermo. Intanto Sorrentino rischia un poco, Pitarresi con la testa a Marretta, Daricca prova a girarsi in mezzo a due, Daricca sguscia via con l'esterno, poi casca giù, chiede il calcio di punizione, di Torricare è molto vicino, dice difatti calcio di punizione. E il terzo fallo qui che viene realizzato dalla formazione di casa dopo soltanto 6 minuti, insomma non una media chiaramente ottimale, ma Mineo, Marretta e ancora Fabio Mineo con la suola, Moncada con l'esterno sbaglia tutto, Sorrentino contro il portiere, Sorrentino lo buio, va giù benissimo, intanto Moncada chiede scusa ai compagni, sa di aver commesso una leggerezza probabilmente, forse creduto un po' troppo nei suoi mezzi, lui che comunque è un grande giocatore, però forse è un po' rischiato. Qui Catalano, palla perfetta per Sorrentino, ancora lo buio chiude. Qui il tunnel di Moncada addirittura su Catalano che un po' ride anche. Poi Moncada salta tutti, Moncada casca giù, tutto regolare, si continua, Catalano mette una pezza, poi Pitarresi allarga il gioco, Daricca intercetta, partita al momento dove non ci si può veramente fermare neanche un istante, 7 minuti di gioco, 1-0 perché si fosse sintonizzato in questo istante, al momento decide la rete di Catalano. Catalano, Sorrentino, Daricca con l'esterno sguscia via, poi Mineo cerca Moncada, non lo trova, ma se da una parte Catalano è partito chiaramente bene con il gol del vantaggio, dall'altra parte non si può non citare chiaramente Vincenzo Daricca che ha già trovato una grande occasione con una finta a destra e poi calciando col sinistro, e poi anche con qui casca giù il neoentrato catanese. Qui Marretta l'ha fermato praticamente con le cattive, non ci ha nemmeno provato con le buone, direttamente con le cattive, subito appena entrato il numero 7 ha giocato una buona palla, poi provato a girarsi, ma il capitano rosanero ha deciso di fermarlo prima. Intanto si sta riscaldando e anche con una buona costanza Vincenzo Sgarlata, vediamo accanto a lui anche Tuzzolino, due che giocano tanto, va calcio di punizione e qui sfiora il gol veramente per pochissimo Pitarresi, quasi illusione ottica del gol, ma niente da fare. Moncada, Daricca, le finte, Daricca, le finte ancora, prova a rete sul destro, viene fermato da Pitarresi, ma c'era anche il raddoppio ottimo da parte di Arata che sta comunque giocando anche bene, dando diversi raddoppi, la finta di Daricca, palla ancora per Moncada, casca giù, tutto regolare, ma la giocata di Daricca comunque rimane col tacco molto elegante. Pitarresi, Sorrentino, poi la pressione di Daricca in versione pivot, al momento infatti non si è scambiato di ruolo con Mineo, pensavamo forse un inizio in cui magari si potesse spostare, ma così non è stato. Daricca riceve da Marretta, Daricca le finte, destro, Daricca ancora non vuole calciare, poi col tacco rientra, si complica un po' la vita, Marretta allarga il gioco, Moncada la calcia con la sola, poi calcia col sinistro, Pitarresi, Mineo le finte ancora e viene fermato dall'ottima chiusura difensiva da parte di Pitarresi, ma non c'è veramente un momento per fermarsi. Poi Moncada, l'intervento molto duro di Sorrentino comunque sul pallone, Marretta, Mineo e con una finta stava per trovare lo spazio per calciare in porta, tutto un po' di sfortuna per lui. Mineo, Moncada, viene chiamato nuovamente il capitano Marretta, le finte, non vuole sbagliare nulla, Mineo, l'esterno, partita ricordiamo molto importante, valevole per la 16ª giornata di campionato che ha avuto di Serie C1 di calcio a 5, girone A di Palermo, con due formazioni che si levano soltanto un punto, dunque la distanza è veramente minima. Una vittoria all'Isola andrebbe a superare il Palermo posizionandosi proprio al 9° posto, col Palermo che invece andrebbe al 10°, ma chiaramente la partita è ben lontana dal dichiararsi conclusa, mancano infatti 50 minuti. Arata, grande giocata, poi si allunga troppo la palla, ha fatto un grande dribbling su Moncada, poi forse è un cesso di sicurezza, Daricca in anticipo, non abbocca sull'anticipo partito Sorrentino, Daricca perde forse qualche tempo di gioco, Mineo per Moncada con la suola, con l'esterno, Marretta in mezzo a due maglie azzurre, riesce comunque a sgusciare via, Marretta, le finte, si gira Marretta, prova a fare tutto solo, chiude però Pitarresi che chiama i compagni, Moncada capisce tutto, Moncada le finte ancora, poi casca giù Sorrentino, lo travolge Moncada,
qui anche esperienza del giocatore classe 98 Mirko Sorrentino, nato il 18 marzo, per essere sempre più precisi. Arata, le finte, vuole rientrare, Darica non abbocca le finte, infatti riesce a levare anche palla, poi col tacco si gira, Darica 3 volte addirittura destro-sinistro, Moncada, non ha iniziato male il Palermo, forse sta anche giocato un pizzico meglio, perché il periodo del gioco al momento, se ci fosse anche una statistica sul possesso palla, probabilmente sarebbe maggiormente dalle parti rosanero, però il risultato comunque di 1-0. Moncada, grande giocata, Darica l'aggancia, prova a girarsi, Darica vuole la porta, poi si appoggia forse dietro, vediamo, si appoggia su Moncada, poi non si inserisce, trova invece Mineo, guarda la porta, Mineo, calcio, deviazione, e poi Catalano non riesce a tenerla in campo, sarà dunque calcio d'angolo, ma come stavo dicendo anche in precedenza, al momento è partito meglio rispetto all'Isola, che però non sta premiando la formazione del presidente Salvo Messeri. Intanto Darica, lasciato solissimo dagli avversari, calcia con potenza, ma non forse con troppa convinzione, Catalano non si butta nemmeno, palla che termina fuori, e occasione Palermo al 12° minuto di gioco. Arata spara la porta, intanto Tuzzolino al posto di Mineo, però sta per entrare anche Sgarlata. Moncada intanto controlla una palla molto complicata, fuori anche Vincenzo Darica, dentro un altro Vincenzo, però si tratta di Sgarlata. Sorrentino per Pitarresi, tanto Sgarlata si posiziona come pivot. Pitarresi in avanti, prova a girarsi Catanese, riesce anche a passare con un rimpallo, Catanese va giù, viene fermato dal duo Tuzzolino Marretta con il capitano, quindi quest'ultimo mettere una zampata per allontanare la sfera. Pitarresi centrale, Marretta in anticipo, quindi addirittura con la tibia per anticipare Catanesi, che ha preso il posto di Catalano, ha giocato soltanto 7 minuti, poi il cambio, per 7 minuti ha toccato comunque il gol. Sorrentino, le finte, non abbocca Moncada, che non lo vuole fare passare. Palla dall'altra parte, Arata, qui l'aggancio, poi lo fronteggia Tuzzolino, non lo vuole fare girare, infatti va dietro da Pitarresi, palla centrale, Catanese in mezzo da terra addirittura, un gol impressionante di Catanese che si gira praticamente da terra, marcato, alza questa palla, quel poco che basta, lo buio non può far nulla che prendere la palla in porta, restituire ai compagni, perché il risultato adesso è di 2-0, cinismo puro per l'Isola Calcio 5 che non ha avuto tante occasioni per segnare, non ha trovato tante azioni di gioco, tante trame offensive, però al momento si trova sopra di 2-0 al minuto 14 di gioco e adesso il Palermo è chiamato chiaramente a rispondere presente. Intanto fuori Marretta, dentro Andrea Lupo. Anche mister Lo Piccolo carica i suoi, ricorda infatti che c'è tempo, questo è il suo virgolettato. Moncada, le finte, salta l'uomo, Moncada cerca i compagni al centro, poi invece tira e trova la parata di Catalano e cenno anche di intesa con gli Sgarlate, questi erano scontrati in questa conclusione in mancina di Moncada. Sarà dunque calcio d'angolo battuto da Tuzzolino, vuole il sinistro, calcio Tuzzolino, deviazione, ancora corner, il Palermo prova l'assedio, Palermo che prova a trovare almeno un gol per riaprire la partita, gol che probabilmente meriterebbe visto ciò che si è visto in campo. Al momento per chi si fosse sintonizzato in questo istante, minuto 15 di gioco, 2-0, gol dei due pivot Catalano e Catanese, palla alta, Tuzzolino al volo, Tuzzolino si era coordinato bene ma poi non ha trovato la porta, ma comunque Catalano sembrava essere in direzione. Pitarresi, tanto è entrato in campo anche Giambona, lo vedete largo a destra, Arata si gira e calcia. Guarda qui la giocata del classe 2004, potrebbe sembrare forse il più piccolo della squadra ma non è così perché addirittura c'è Riccardo Giunta numero 17 classe 2006, veramente intanto le finte di Tuzzolino che calcia verso la porta, la parata ancora di Catalano che respinge e si salva, poi Tuzzolino prova nuovamente la giocata, quasi può replicare Marconi nel gol del Palermo contro il Bari, ma a differenza del direzione centrale rosanero del Palermo calcia Uggi, chiaramente non ha trovato il gol. Catanese lotta contro tre maglie, riesce quasi anche a passare, poi Tuzzolino, Lupo
Tuzzolino, ancora Lupo, scappa Sgarlata, lo cerca e quasi lo trova. Catalano poi con tutta l'esperienza intanto indica anche la calma ai compagni, ma poi guadagna qualche secondo. Intanto fuori Catanese, al suo posto è ritiro nuovamente Catalano, che riceve la palla. Catanese al momento è l'unico insieme ad Arata come giocatore di movimento a non essere ancora uscito dal campo. Da Catalano verso lo buio, da portiere a portiere. Lupo intanto la controlla, cerca Moncada, Lupo, si inserisce Tuzzolino, lui torna però da Moncada che la controlla, poi si riappoggia sempre da Lupo, si inserisce Moncada, il controllo in mezzo a due. Sono insistita nel Palermo, riesce anche a passare qui Sgarlata, ma lo fa con un tocco di mano, sanzione del direttore di gara. E qui se l'arbitro non avesse fischiato questo tocco di mano, o meglio, se Sgarlata non avesse toccato la palla con le mani, sarebbe stato un 2 contro 1 incredibile, con Moncada contro Catalano e Sgarlata al suo lato. Sorrentino salta tutti, azione insistita e personale del numero 10. Infatti si sta riscaldando sia Russo che Davi. Tuzzolino, Moncada, buona pillagiata in mezzo a 3 giocatori. Moncada apre tutto per Tuzzolino, una grande palla, poi capisce tutto Catalano che si appoggia saggiamente da Sorrentino e fa risalire i suoi. Predica calma intanto il tecnico dell'Isola. Poi Giambona qui regala un pallone a Rosanero. Si parte quindi con una rimessa laterale con Sgarrata che si appoggia da Lupo, che però gli restituisce la palla e adesso c'è campo per il 30. Tuzzolino, Moncada viene chiuso da Arata, per lui 18 minuti di livello, classe ricordiamo 2004. Sgarlata rischia un poco, Lupo, Tuzzolino, Lupo qui rischia la giocata contro Catalano che poi riesce anche a levargli la palla, più nel rischio si è calcolato. Moncada la controlla con il petto, la mette giù, poi viene raddoppiato e infatti perde anche il possesso con il Lupo che era andato addirittura a giocare davanti Catalano, davanti il portiere, ma la palla comunque non è arrivata. Arata allo spazio, vuole il sinistro, una bocca Tuzzolino che lo ferma. Nel frattempo viene chiamato anche il time out, quindi piccolo break al minuto 19 di gioco. Sentite le urla da parte di entrambi gli allenatori che vogliono sicuramente caricare con motivazioni chiaramente differenti le due squadre, perché da una parte l'Isola comunque ha iniziato bene, nonostante fosse un gioco non perfetto, un gioco non pulito, però comunque il risultato sorride alla formazione di casa che di fatti si trova sopra di 2 reti, 2-0 di fatti il parziale, con i gol di Catalano sulla grande giocata di Sorrentino che l'ha messo davanti alla porta, poi una giocata un po' casuale ma chiaramente fatta con grandissima tecnica, quella di Catanese, scusa, che da terra è riuscito a mettere la palla dove lo buio non poteva fare praticamente nulla. Dall'altra parte il Palermo non sta sicuramente demeritando, non sta giocando solamente una partita brutta, anzi sta avendo che il pallino del gioco, sta esprimendo le sue giocate, le sue migliori giocate con la tecnica di Daricca, con la tecnica di Moncada. Ancora si deve svegliare forse sia Tuzzolino che Sgarlata, ma sono appena entrati. Comunque il gol non arriva e questo comunque è qualcosa che in realtà parte da ben lontano, perché il Palermo è vero che oggi non sta trovando il gol, però è qualcosa che parte da lontano, perché si trova al momento essere il 12° peggiore, il 12° miglior attacco, quindi parliamo del secondo peggior attacco del campionato. Chiaramente sono dei dati che sono anche importanti, come il Palermo abbia difficoltà a trovare il gol, poi in realtà è anche la quarta miglior difesa e infatti dal punto di vista difensivo comunque non ha concesso molto, però in zona gol si sente un po' di difficoltà. Intanto è uscito Moncada ed è entrato Salvo Davi, che riceve la palla adesso, invece no, perché lascia il possesso poi Tuzzolino con la punta, palla che sguscia lì, Sgarlata calcia e Catalano va giù benissimo con i tempi, poi viene travolto il 30 Sgarlata. Adesso con Sgarlata, Tuzzolino e Davi probabilmente ci sarà una giocata a tutta tecnica.
frattempo c'è un minuto di silenzio. Si ritorna quindi in campo questa rimessa laterale per l'Isola con Sorrentino che mette un po' in difficoltà Giambuola che riesce comunque ad agganciare. Adesso Sorrentino, pressione di Davide. Mi sentite anche la voce del presidente Salvo Messeri chiamare praticamente la pressione. Qui tutto amore chiaramente del presidente verso i suoi ragazzi, sulla sua squadra. È lui che chiama la pressione. Grandissimo quello del presidente Messeri. Intanto sbaglia l'anticipo Lupo. Sorrentino, classica giocata in mezzo a due. Sorrentino riesce ad aggregare il gioco. Poi Arata con Sgarlata che fa una buona chiusura. Poi si complica un po' la vita. Arata in mezzo a due. Arata ancora la giocata da terra con lo buio che mette il piede, allontana la sfera. Ancora Arata a riconquistare la palla. Un grande inizio per lui. Poi Sorrentino, lei è finta ancora. Salta tutti. Sorrentino al secondo palo. Lupo mette una pezza. Poi Sgarlata con la sola si appoggia da Tuzzolino che cerca nuovamente il passaggio al compagno. Ma sempre Arata che poi apre sull'inserimento di Sorrentino. Ma non c'è veramente neanche un istante per riposarci. Tuzzolino, Lupo, guarda la porta. Lupo per i compagni dello Sgarlata. Tuzzolino! E questo è un grandissimo gol del Palermo calcio a 5 che trova il gol del 2-1 con un'azione perfetta, corale di squadra. Prima recupera la palla, poi si riporta in avanti con Lupo che comanda questo contropiede, lo comanda benissimo perché trova Sgarlata che al secondo palo pesca l'inserimento di Tuzzolino, non può nulla, chiaramente Catalano. 2-1, partita aperta ed è un grande Palermo. Pitarresi in fase difensiva. Infatti l'ingresso di Davi, tanto Tuzzolino ancora, Catalano respinge. Abbiamo detto l'ingresso di Davi dava qualcosa in più forse dal punto di vista della tecnica, perché con Tuzzolino, Sgarlata e Davi è un Palermo veramente tutta tecnica, che ancora però in panchina annovera gente come Mineo, Daricca e Moncada, quindi insomma giocatori che di tecnica ne sanno anche parlare, potrebbero probabilmente anche tenere un corso. Infatti Daricca appena entrato al posto di Tuzzolino che ha tolto il gol del 2-1. Poi Davi qui si complica un po' la vita, lotta e riconquista palla. Sgarlata con l'esterno per Tudor. Davi che calcia, viene fermato da Catalano che non solo gioca come pivot ma torna anche dietro e dà una grossissima mano perché non è nemmeno la prima volta. Sgarlata, Lupo, Daricca contro Arata. Il 20 non lo vuole fare passare, Daricca la difende come sempre con le unghie e con i denti. Daricca vuole il dribbling, riesce anche a passare, l'ultimo tocco è Maglia Azzurra e invece no perché Maglia Rosana era l'ultimo tocco. Il direttore di gara infatti indica all'Isola di battere, che va veloce con Catalano. Sorrentino che sbaglia l'aggancio con la suola, un errore non da lui conoscendo chiaramente la caratura del giocatore. Sgarlata riceve da Lupo, si allarga Davi, Lupo, Daricca, doppio passo, va sul sinistro, salta l'uomo, Daricca viene rimontato come sempre da Pitarresi che sta praticamente tenendo questa difesa. Classe 88, Lupo allo spazio, Davi, le finte, casca giù, poi calcia Sgarlata, ma il direttore aveva già concluso l'azione perché aveva fischiato questo calcio di punizione e da qui vediamo cosa succede perché si potrebbe anche calciare. Lupo invece va da Moncada appena entrato, uno schema forse non riuscito. Daricca, Lupo, azione insistita del Palermo. Moncada intanto ha preso il posto di Sgarlata che stava comunque giocando molto bene. Davi in mezzo a due, Davi ancora con l'esterno per Daricca, guarda la porta, Daricca con il tocco sotto ha provato una finezza delle sue Vincenzo Daricca, non ha trovato la porta ma il Palermo al momento gioca anche meglio.
dell'Isola. Minuto 26 di gioco, sicuramente sta costruendo più azioni, però il risultato comunque sorride la squadra di casa che si trova sopra di un gol. Poi Moncada viene morto da 2, Moncada ancora, Catalano respinge, un po' in difficoltà. C'è stato anche un cambio con l'inserimento da parte di Fabio Carta, classe 2002, al posto di Arata, molto stanco. Lupo chiama a sé ancora Darica, può provare, Darica, le finte, destro, poi Pitarresi lo ferma, finta abbastanza plausibile quella di Vincenzo Darica, che ha provato una giocata per allargarsi sull'esterno, che però è stata capita dal numero 11, che sta comunque giocando una partita stratosferica in fase difensiva. Se da una parte bisogna fare sicuramente i complimenti a Marretta, ma anche chiaramente ad Andrea Lupo, dall'altra parte Pitarresi dal punto di vista difensivo non sta concedendo nulla. Intanto cambio ancora, fuori da Ricca, dentro Tuzzolino. Catalano. Carta si appoggia da Sorrentino, chiama a sé Catalano, la pressione di Tuzzolino. Poi si chiama il retropassaggio, ma il direttore di gara non è d'accordo con loro. Poi difende Pitarresi, adesso si trova avanti. Poi Lupo con l'esterno, apre per Tuzzolino, Catalano però agguanta la palla, poi la difende. Il fratello che gli dà anche indicazioni, lui però vuole difendere palla, si appoggia dietro da Carta, che però è anche pressato, forse un po' di paura, un po' di timore di Moncada. E infatti palla che termina in out, rimessa laterale dunque con David. Lupo, Tuzzolino, le finte, calcia! Poi ancora lì la palla favorisce l'inserimento di David, che può girarsi contro Sorrentino in mezzo a due. David riesce a sgusciare via, David ancora, David, sta tutti, David calcia! E Catalano dice di no in controtempo, ma azione incredibile da parte di Salvo David, che fa vedere tutta la sua tecnica, rientra sul sinistro, portando a spasso praticamente 3 avversari. Poi tanta sfortuna, ma soprattutto tanta bravura di Catalano, che di no. Poi sbaglia invece il fratello Giacomo Catalano nel tentativo di servire Sorrentino sulla fascia sinistra, ma ancora una volta possesso rosanero. Moncada. C'è l'inserimento di David, non lo serve, Lupo, Tuzzolino. Le finte sul sinistro, calcio Tuzzolino, deviazione, doppio deviazione, doppio flipper, addirittura poi Moncada, ancora Moncada per Tuzzolino, che giù, David! Il gol di David però è stato fischiato, un calcio di punizione con l'intervento irregolare da parte della formazione rosanero. Qui l'arbitro avesse fatto continuare il gioco senza il fallo chiaramente della squadra rosanero, sarebbe stato il 2-2 con David. Poi si autolancia, Arata rientrato in campo al posto sempre di Carta, quindi è un cambio tattico. Esce un 2004, entra un 2002, esce un 2002, entra un 2004, che si tratta di essere proprio Riccardo Arata. Insieme a Pietro Arata. Moncada, Lupo, Mineo apre questo pallone, cercare la giocata su Moncada. Mineo che invece è entrato al posto di David, che stava dando quel pepe che forse serviva nella ricetta chiamata Palermo. Intanto Catalano con il tocco di mano ed è il quinto fallo, mancano soltanto 30 secondi, chissà che ne arrivi un tiro libero. Mineo, l'inserimento di Moncada e la deviazione provvidenziale da parte di Sorrentino, che mette fuori tempo anche Catalano. Poi Mineo allo spazio, cerca Lupo che vede al secondo palo l'inserimento di Moncada, ultimo tocco però è Maglia Azzurra e di Pitarresi, sarà dunque calcio d'angolo. Moncada alza la palla, non si capisce, probabilmente con Mineo che si stava inserendo sul primo palo, palla invece più profonda. Arata, Pitarresi alza la sfera, si ritorna dallo buio, il possesso è ancora rosanero, vediamo quanto si gioca perché già il 30° minuto è già passato, però c'è stato un break e poi c'è stato anche il minuto di silenzio, dunque ci immaginiamo che si possa continuare almeno fino al 31, poi forse qualcosa in più. Tuzzolino viene fermato al suo passaggio d'esterno. Mineo da Moncada che cerca l'imbucata centrale, palla che viene intercettata, poi si inserisce sempre lo stesso Moncada che però si ferma, Lupo lo cerca ma non lo trova. Catalano, inserimento ancora di Arata che vuole il sinistro, le finte, Moncada però poi col tacco lo ferma, ma con questa azione sembrava il fine primo tempo in realtà, ma
Invece no, è stato fischiato forse il fallo. Manca un minuto, dunque si terminerà al minuto 32. Quindi cambio ancora dentro Davi. Fuori Mineo. E poi è pronto anche Marretta per l'ultimo minuto, probabilmente al posto di Lupo. Cambi dunque volanti per Mister Lo Piccolo, che cerca forse di tenere sempre i suoi attivi qui. Palla di Moncada, Tuzzolino quasi ci arriva perché chiude Sorrentino con l'esterno, poi si appoggia da Catalano, le finte ancora, poi non abbocca, non le finte, poi Tuzzolino spende il fallo e si vende probabilmente anche il cartellino giallo. Chiede comunque scusa Tuzzolino, non era un fallo chiaramente cattivo, ma per non fare ripartire poi tentato Sorrentino, ancora Sorrentino calcia, ma il gioco era fermo perché il direttore di gara non aveva fischiato, c'è stata anche una munizione. Ci hanno provato forse un pizzico di astuzia i ragazzi di casa, ma il regolamento parla chiaro, deve esserci il fischio quando c'è una ammonizione. Pitarresi sul punto di battuta, per lui tutti 30 minuti in questo primo tempo, grande partita, tutti 32 addirittura minuti. Centrale, Catalano ancora per Pitarresi in vantaggio, poi prova a girarsi, casca giù, si continua Pitarresi, Sorrentino viene respinto Tuzzolino e con questa azione invece sì che termina il primo tempo, perché termina con il risultato di 2-1, come potete benissimo vedere dal nostro tabellino che adesso scompare un attimo, ma poi tornerà chiaramente per il secondo tempo. Noi vi ringraziamo per l'attenzione, ci vediamo all'intervallo, seguiteci sempre, adesso un piccolo intervallo e poi il secondo tempo della partita tra Isola Calcio 5 e Palermo Calcio 5 con il risultato di 2-1. A dopo. Derby allo stadio Santa Barbara di Cefalù, di fronte il Lascari Cefalù di Claudio Grimaudo contro il Geraci di Mister Mirto, capolista indiscussa del girone B del campionato di promozione. Si gioca su un terreno di gioco che è riuscito a tenere botta nonostante le forti piogge dei giorni scorsi. Poi si comincia ed è clima derby come da tempo mancava tra le piazze di Cefalù e Geraci. Inizia la partita e subito un grande brivido dopo una ventina di secondi, rimessa laterale per il Lascari Cefalù che è partito forte in questo incontro. La palla arriva in qualche modo in area dove c'è Sferruzza che da pochi passi non riesce a battere Mirko De Miere. Passano tanti minuti, grande tatticismo, anche grande agonismo in campo, colpo di testa di Moccero, la palla che sorvola la traversa, ma quasi 2 minuti dopo su questo calcio di punizione arriva in spaccata Sferruzza il miracolo di Mirko De Miere, prima grande parata del portiere del Geraci. Qui Serio in qualche modo cerca di creare, non ci riesce, la palla torna a disposizione del Lascari Cefalù. Siamo al minuto 28 con la palla che arriva al limite dell'area, conclusione di Sferruzza, la accompagna fuori De Miere, palla che si perde sul fondo. Siamo poi alla mezz'ora, il cross dalla destra, non esce bene De Miere questa volta, ci prova Moccero col primo colpo di testa, allontana la difesa della Geraci, poi in qualche modo si salva la capolista con la palla che si perde fuori anche dopo un fischio arbitrale. Qui la grande giocata di Marrone, siamo al minuto 34, la palla messa in mezzo per la Mattina che colpisce il palo a fiducia completamente immobile, occasionissima subito per la capolista. Poi al minuto 37 altra rimessa laterale, questa volta da sinistra, viene steso Sferruzza, l'arbitro non ha dubbi, concede il calcio di rigore al minuto 38 per il Lascari Cefalù. La rincorsa da parte di Sferruzza che spiazza De Miere, segna l'1-0, va ad esultare davanti alla tribuna del Santa Barbara che è in tripudio per il vantaggio della squadra di Mister Grimaudo, che dunque sblocca la situazione, ma non è finita qui perché passano poco meno di 3 minuti. Altro fallo laterale, il leitmotiv di gran parte degli attacchi dell'Ascari Cefalù, con la palla che arriva in area dopo la spizzata dove c'è Moccero, la rovesciata di Moccero, spiazzato De Miere, il gol del 2-0, un capolavoro da parte di Danny Moccero che poi viene travolto dai compagni di squadra per un gol bellissimo e importantissimo perché porta il Lascari Cefalù in vantaggio per 2-0 proprio poco prima, qualche minuto prima dell'intervallo, con le squadre che tornano negli spogliatoi sul parziale di 2-0, ma inizia forte il secondo tempo del Geraci. Grande giocata da parte di Mirko Marrone che mette a sedere mezza difesa dell'Ascari Cefalù, segna il gol del 2-1, a un bellissimo gol ne risponde un altro, è quello che riapre i giochi a poco più di mezz'ora dalla fine
si getterà all'assalto dell'area di rigore del Lascari Cefalù. Il Geraci, che però non riesce a produrre più di questo calcio di punizione di Gioacchino Serio. Palla insidiosa ma bloccata da Fiducia. Poi nel rovente finale ci prova anche il Lascari a venire fuori sui sviluppi di una palla inattiva. Calcia, abbatte col destro la palla sopra la traversa. Poi un'azione improvvisa, estemporanea, con il colpo di testa di Keita appena entrato in campo. La palla che sorvola la traversa, ma nulla in confronto a quello che stiamo per vedere. Calcio di punizione per il Geraci. Sul pallone come sempre Gioacchino Serio. La palla che spiove, smanacciata da Fiducia. Poi la volley da parte di Marrone. La palla che passa, ma non trova lo specchio della porta. E questa l'ultima emozione di un bellissimo derby vinto dal Lascari Cefalù, che riesce a ottenere 3 punti pesanti. Si ferma la capolista Geraci, che ha comunque un buon vantaggio sulle inseguitrici. Amici di Sportisili, appassionati di calcio e di calcio giovanile, ben trovati dal Centro Universitario Sportivo di Palermo. Si affrontano il CUS Palermo e il Palermo FC per la gara valida per il campionato regionale giovanissimi under 15. Arriva Catanese in aiuto, per un attimo rallenta la corsa del numero 11 Rosa, che poi alza la testa, cambia gioco su Pietro Lacorte, che anticipa Casisa. Lacorte, Antupertuco, Anzalone, che è bravissimo in uscita a puntare lo piccolo. Ancora Michele Balsamo, costretto a tornare sui suoi passi. Palla indietro su Francesco Balsamo, zona tiro per lui. Infatti ci prova, c'è una deviazione che favorisce Vitale. A Tupertuco, Nanzalone, Vitale segna il gol dell'1-0, sblocca la partita il Palermo. 22:30 sul cronometro. La firma è del numero 10, ovvero Vitale. Fischia l'arbitro per far riprendere il gioco quando siamo alle soglie degli ultimi 10 minuti. Chiama lo schema Vitale. Pallone sul primo palo, smanaccia bene Anzalone, la palla rimane lì. C'è il tentativo da parte di Michele Balsamo e la rete del 2-0 per il Palermo. Ancora una volta una mischia, una deviazione favorisce il Palermo, che raddoppia con Michele Balsamo. Con Vitrano sulla palla, fischia l'arbitro. Rincorsa di Vitrano che scavalca la barriera. La palla sopra la traversa, ci ha provato il capitano del CUS, Michele Balsamo. Prende il centro, l'appoggio per Pietro Lacorte, limite dell'area, servizio all'interno dell'area per Corda, che spiazza Anzalone, ma non trova la porta. Poi si è giustamente stabilito come punta. Intanto conclusione alta da parte di Pietro Lacorte, vicino alla traversa. Punizione con Vitale che la mette tesa in mezzo e arriva la rete di Corda, rete del 3-0, e dunque arriva la marcatura del giocatore ex CUS Palermo, che è sotto porta con questo cross teso e difficile da leggere da parte di Vitale. Porta a 3 la marcatura del Palermo. Intanto l'avanzata di Giarraffa in area di rigore. Pipito non riesce a calciare bene, poi arriva sulla ribattuta, sempre Pipito, Anzalone lo rallenta, poi palla dentro, il tacco di Giarraffa, chiude Turci. 4 elementi in area il Palermo, con Vitale che batte verso l'area di rigore, la sfiora Sciortino e la palla che finisce in rete. Probabilmente una deviazione dopo il tentativo da parte di Sciortino. Siamo tornati live intanto per commentare il secondo tempo di questa bellissima partita che vede di fronte l'Isola Calcio a 5 e il Palermo Calcio a 5, un punto di distanza tra le due squadre, però il risultato al momento comunque sorride alla formazione di casa, che si trova in vantaggio con il risultato di 2-1. Palermo che ritorna in campo dunque con Moncada, Tuzzolino, Davi, Marretta e tra i pali come sempre Paolo Buio. Catalano cerca i compagni in avanti, Moncada la controlla, si appoggia da Tuzzolino, grande finta, calcia! Tanta potenza qui per Tuzzolino, che ha fatto vedere una grande giocata fintando di calciare con il destro, poi in realtà è rientrato sul mancino. Mangiate di Sorrentino e lo Buio risponde invece al suo collega catalano con questa bella parata sull'azione solitaria di Sorrentino, che calciato poi con la punta. Poi lo schema che vede calciare
Catanese, autore di un grande gol, quello del 2-0. Catanese, le finte, poi calcia Pitarresi dopo il velo del numero 7, palla che termina in out, troppo alta. Moncada, Tuzzolino prova la sua solita giocata di tecnica, però Arata anche oggi una partita strabiliante per il giocatore classe 2004, numero 20. Grande personalità per lui, intanto grande personalità anche per Marretta, con buonissimo recupero in anticipo. Lobuio, Tuzzolino, lotta contro Pitarresi, viene infatti fischiato giustamente l'intervento irregolare da parte del capitano numero 11, calcio di punizione, minuto 31 di gioco, mancano 29 minuti, quasi 28 in realtà. Partita aperta più che mai. Poi da città palla Moncada, Tuzzolino, ancora per Moncada, Padrito da Tuzzolino! E sbaglia praticamente a porta vuota, ma sicuramente è stato provvidenziale il recupero da parte di Sorrentino, che gli ha dato fastidio nel momento propizio, ovvero quello del calcio verso la porta. Pertanto Arata si continua, poi il recupero di Marretta, che è anche bravissimo perché fa toccare la palla per ultimo proprio ad Arata e conquista rimessa laterale. Intanto da rivedere l'azione quella del Palermo, con Moncada che ha recuperato alto con questa sua pressione il pallone, ha servito Tuzzolino, che però sul secondo palo non è stato fortunato come invece è nel gol del 2-1, dove ha timbrato la rete che ha riaperto la partita. Intanto da terra Davi, poi casca giù, si continua, Pitarresi per Sorrentino e ancora va vicinissimo al gol, mani nei capelli per il numero 10, non la tocca lo buio, rimessa dal fondo, battuta rapidamente dalle parti del capitano Marretta, che invece lascia a Moncada. Adesso Marretta, Davi, intanto sentite anche la voce del tecnico Lo Piccolo di muovere la palla, si cerca dunque un po' di tiki-taka, poi forse per infliggere gli attacchi il momento più opportuno. Arata ancora lo buio, presa bassa, poi Davi rischia in mezzo a due. Marretta prova a contrastare il suo avversario, Tuzzolino allunga questa palla, cerca Moncada, non lo trova invece la rimessa laterale però in maglia azzurra. Arata si appoggia da Pitarresi, sbaglia il tocco, poi Moncada lotta contro il numero 11, va a girarsi Catalano, va giù ma è tutto regolare. Moncada prova il dribbling, Arata non abbocca, poi da terra e fallo da parte di Moncada. Qui applausi anche da parte della panchina per Pietro Arata. Al secondo palo cercato da Pitarresi, capisce tutto Marretta, si mette lì col corpo, intercetta e nega questo pallone al secondo palo, dove c'era Catanese pronto a intervenire. Infatti aggancia ora, prova a girarsi Catanese in mezzo a due, fermato. Tuzzolino, lunga palla, si complica la vita, Sorrentino, Catanese, ancora Sorrentino, Catanese ancora! E questo era un 3 contro 1, avrebbero dovuto chiaramente fare di più questa volta all'Isola, che si è ritrovata sotto porta, un po' come ricordando l'azione del Palermo, quella che ha trovato infatti il gol, che ha fatto trovare il gol del 2-1. Si salvano dunque i ragazzi di Mister Lo Piccolo. Moncada, Davi, Marretta, giro palla, Tuzzolino, Davi. Questo primi minuti del secondo tempo stanno sorridendo al momento all'Isola. Tuzzolino cerca i compagni, Davi calcia e Catalano con una coordinazione precaria riesce a sventare tutto. Vede Sorrentino, buonissimo che l'aggancia, Sorrentino guarda la porta, Sorrentino viene chiuso da Marretta e poi allontana con tutta la tenacia Davi. Ma ancora una volta l'Isola va veramente vicinissima al gol del 3-1 al tris con Sorrentino. Tuzzolino intanto intercetta la palla. Adesso un po' di stanchezza qui per Salvatore Pitarresi, non è il primo errore in fase di impostazione in questo secondo tempo. Davi si complica la vita, prova a contrastare, Davi lotta contro due uomini, poi Marretta in anticipo. Pitarresi non riesce a tenere botta, sarà dunque rimessa laterale con Davi che si appoggia da Moncada. Marretta, Tuzzolino, Lefi, Zusista, può calciare, Tuzzolino si allega un po', poi cerca i compagni al centro, nessuno capisce la sua iniziativa e serve Sorrentino. Catanese fa tutto solo, raggiarsi Catanese, casca giù, poi la scivolata di Sorrentino con
Moncada a terra, però c'è anche un altro giocatore a terra, si tratta sempre di Catanese. Ha provato a fare una giocata molto complicata. Intanto i primi cambi dentro Daricca al minuto 6 di questo secondo tempo. Fuori Davi e fuori anche Tuzzolino per Sgarlata. Marretta con l'esterno, Sgarlata per Daricca, qui l'aggancio è sfortunato però. Poi lotta Sgarlata, si continua, poi un cenno di reazione con Catanese a terra, però sembrava fosse stato lui in realtà a colpire Sgarlata, che però rimane comunque in piedi, dunque non ha ricevuto nulla allora. Anche qui l'audio del campo probabilmente potrà rispondere a tutte le vostre domande. Il giocatore era fuori, sembra effettivamente continua nel gioco, però il gara ha preferito fermarlo. Poi la palla viene restituita da Sorrentino alla formazione rosanero. Moncada però centralmente la palla, sbaglia tutto Arata, poi Giambona trova Sorrentino e ancora Marretta chiude in anticipo, poi Lo Buio, la palla però era fuori e infatti sarà possesso rosanero. Sgarlata, Marretta, Moncada. Centrale, cerca la palla per Daricca. Poi lottano i due, Sgarlata allo spazio, vuole trovare lo spazio per calciare, riesce a farlo, però viene ribattuto. Poi rischia tantissimo Pitarresi. Giambona, cerca Sorrentino con la testa, ottimo, chiude Sgarlata, poi Daricca si addormenta un poco, la tocca anche con le mani. Minuto 38 di gioco, gioco fermo un attimo per il tocco di mano di Vincenzo Daricca. Pitarresi, ancora pallone sbagliato per il numero 11, sta facendo tanti errori in questo momento. Catalano con l'esterno, prova quasi a beffare il suo collega Lo Buio, che però blocca. Poi Sgarlata, qui le finte, poi ritorna il tunnel, Sgarlata punta, Pitarresi lo salta, Sgarlata, palla ancora! E poi il tocco alla traversa addirittura. La palla in campo con Moncada che prova a trovare la porta, ma commette invece fallo. Ma grande azione di Sgarlata che prima trova un tunnel elegantissimo sulla linea di fondo, poi tra certi compagni al secondo palo dopo aver saltato anche Pitarresi, trova l'intervento di Giambona che però si spegne sulla traversa. Poi Moncada non riesce a trovare la palla, Pitarresi cerca ancora Arata, Marretta però con le buone riesce a non far arrivare la palla al numero 20, classe 2004. Sgarlata, Marretta, Moncada, c'è l'inserimento di Daricca, chiude scivolata Sorrentino con una grande diagonale, poi ripartire testo in avanti, poi viene triplicato, ma riesce comunque a uscirne via. Sgarlata recupera questa palla, Sgarlata con l'esterno, Daricca, palla ancora al centro di Vincenzo Daricca, che però non arriva nei piedi o forse nella testa di Sgarlata, che è entrato benissimo in campo, perché dal suo ingresso il Palermo ha comunque trovato nuova linfa e soprattutto ha trovato nuovo Pepe in campo, che forse serviva. E la voce anche di Lo Buio a caricare Vincenzo Daricca, che ancora però non si è acceso del tutto. Daricca, Marretta, adesso la controlla Sgarlata, prova l'imbucata centrale, viene fermato, poi Pitarresi lascia lì il possesso a Giambona. Pressione di Daricca, poi Pitarresi ancora un po' rischiando, ma riesce comunque a fare passare la palla per Arata, che attacca col sinistro, apre il campo per Sorrentino col tacco, poi Giambona viene chiuso sempre da Sgarlata, la scivola di Sorrentino perfetta per non farli ripartire il 30, che si appoggia dietro da Marretta, che apre tutto da Moncada, pallone sbagliato ed è possesso Isola.
Ci sono ancora 20 minuti di gioco, 19 per essere più corretti. Intanto palla geniale di Catalano per Sorrentino. Qui una palla da regista vero, quella di Gabriele Catalano, che con i piedi sicuramente è uno dei portieri più attrezzati del campionato. Moncada, le finte, vede inserimento, palla geniale per Scarlata, ancora Scarlata! Il pareggio del Palermo! Palla illuminante di Moncada, che trova una palla perfetta sull'inserimento classico di Scarlata, quasi da calcio a 11, con questo inserimento alle spalle del difensore che non lo trova, non anche lui a bocca. Scarlata salta pure Catalano con il controllo e poi spedisce la palla in rete, facile facile, 2-2. E adesso un momento che può essere provvidenziale per la partita, perché questo fattore, il gol del 2-2, può veramente cambiare gli esiti di tutto l'incontro. Daricca, Mineo appena entrato, alza la palla ancora per Sgarlata. L'avevamo detto, Sgarlata stava cambiando la partita, il suo ingresso. Poi Mineo lotta contro due avversari, Mineo ancora la tiene con la sola, sempre molto elegante Mineo. Danza e trova anche Sgarlata, c'è accanto a lui Marretta. Si appoggia infatti adesso. Daricca si complica la vita. E infatti i suoi compagni, ma anche il tecnico, dice qualcosa a Daricca. Lo stanno un po' incitando però. Il lavoro di Catalano, lo buio. Cerca in avanti, c'era l'inserimento di Daricca. Poi Catalano invece cerca il fratello con la testa Marretta. Mineo la tiene in campo, ma soltanto per qualche istante, perché con l'esterno, palla che termina fuori. Sarà dunque rimessa per l'Isola. Giambona si allunga un po' la palla. Catalano, centrale, Pitarresi, Mineo si mette davanti con il corpo, riesce a dargli fastidio, poi niente fallo. Giambona, Daricca, intercetta la palla, c'è dall'altra parte Mineo, ma c'è anche il inserimento di Sgarlata. Daricca vede i compagni, palla che non riesce a passare, poi Mineo guarda la porta, Mineo calcia! Ci ha provato con la precisione qui Fabio Mineo, ma non ha trovato la porta. Non la classica punta, non il classico tiro di potenza, ha provato la precisione, ma non gli ha portato bene. Daricca, Marretta, Mineo, gancio con la suola, poi si ritorna dal capitano da Marretta. Sgarlata per Mineo, palla di ritorno, chiude tutta la difesa, poi Arata si allunga la palla, lo insegue anche Daricca, c'è un grande lavoro in difesa qui. Viene chiamato anche il piccolo momento di break, time out, dunque minuto 43 di gioco, partita bellissima, sicuramente ciò che stiamo facendo è non annoiarci, perché comunque la partita è molto entusiasmante. 2-2 ai gol di Catalano e Catanese hanno risposto Tuzzolino e Sgarlata con 2 gol, infatti sempre con grandi azioni di squadra, perché il primo gol di Tuzzolino è arrivato dopo un trittico perfetto, partito tutto da Lupo che ha riconquistato palla, poi ha servito Sgarlata che a secondo palo ha invece pescato l'inserimento di Tuzzolino. Il secondo gol invece è arrivato con un'azione personale di Moncada, che ha visto il movimento alle spalle proprio di Vincenzo Sgarlata, che ha saltato il portiere e poi ha spedito la palla in rete col sinistro, con qualche preoccupazione forse, però l'ha spedita in rete e ha fatto il gol del 2-2. Dall'altra parte invece ricordiamo il gol di Catalano e Catanese, con il primo gol di Catalano, la prima azione reale della partita, con un tiro basso che lo buio non è riuscito a prendere. Dall'altra parte poi il gol di Catanese invece con una giocata da terra addirittura, alzando un pizzico la palla, ma nel frattempo si ritorna in campo, si ritorna anche con un cambio, perché rientra Salvo David, lascia invece la sfida. Adesso voi diciamo, tanto Mineo lascia sfida Vincenzo Sgarlata, autore del gol del 2-2. Giambona, pressione di David, c'è anche Daricca che lottano in due, riescono a recuperare anche la palla, poi c'è qualcosa da... Pitarresi dice qualcosa, forse voleva un calcio di punizione, ma tutto regolare. Mineo dei finte, rischia qui Mineo, poi da terra addirittura gioca a Catalano, tutto regolare. Si continua, minuto 45 di gioco, perché si fosse sintonizzati in questo istante 2-2, la gara valevole, ricordiamo, per la 16ª giornata di campionato di Serie C. Daricca trova le finte, Pitarresi centrale, Catalano prova a girarsi, si appoggia, Giambona vuole il destro, calcia! Tanta potenza ma non trova la porta, sul primo palo comunque lo buio è riuscito a chiudere. Marretta,
Davi, palla perfetta per Daric, ancora Davi, duetta nei due, poi casca giù. Scivola però. Tocca la zona lombare però. Tutto regolare. Catalano. Cerca forse l'inserimento di Arata che però non arriva. Anche perché è scortato da Mineo che adesso c'è la palla. Daric. Davi, Mineo, buona qui la palla, lotta il 12, poi Davi prova a sgusciare via in mezzo a due maglie azzurre, riesce a rientrare Davi ancora, prova la grande giocata, poi si scontra con Peter Resi, calcio di punizione, ma ancora una volta grande tecnica di Salvo Davi che come nel primo tempo ha dato quel pizzico di pepe, le bollicine che forse occorrevano in questa ricetta. Mineo, Marretta, lo buio. Va in avanti, palla però gettata via. Poca impostazione in questo momento la partita del Palermo, ma intanto stanno per entrare Tuzzolino e Lupo. Forse per Daric e Marretta, vediamo. Poi Catalano in mezzo a tre. Subisce anche fallo con un pizzico di ritardo. Arriva il fischio di vittoria di gara con i tifosi rosanero che non sono proprio d'accordo con le decisioni di vittoria di gara. Sorrentino, lei finta, grande giocata, Consisto calcia, lo buio smanaccia, mette in corner e adesso è calcio d'angolo e viene creato anche uno schema da parte di Sorrentino. Peter si la contro la calcia, tantissima la potenza ma non trova la porta ancora una volta. Il giocatore in maglia 11, classe 88, capitano, salvatore Peter Resi. Daric si gira. Niente fallo, ancora Sorrentino apre sul Catalano e palla che termina fuori di un pizzico veramente. Mineo, Daric, mezza due Daric, mette lo sprint, il motore Vincenzo Daric. Mineo, Mineo, duetta con Daric che si appoggia ancora dietro da Davi. Marretta alle spalle, viene chiamata infatti la marcatura, poi Mineo si gira con l'esterno, si ritorna ancora da Capitan Marretta, adesso Daric e si va a vedere anche Davi che infatti riceve la palla, la controlla, Davi in mezzo a due, vede l'inserimento di Daric, non lo serve, Davi si complica un po' la vita, poi Mineo, ma ancora una volta pallino del gioco sempre, maglia rosanera. Marretta, Davi la controlla, Davi calcia! Catalano! E mette in calcio d'angolo. È pericolosissima per il Palermo che si fa vedere in avanti con l'azione per Davi che adesso alza la palla. Daric la controlla, il controllo sempre Davi, vola il destro, poi calcia Daric, non chiaramente Davi che invece l'aveva servito con quel calcio d'angolo. Calcio d'angolo invece viene battuto adesso da Mineo che cerca una direzione all'interno della di rigore ma che non arriva. Arata per Sorrentino, la duetta dei due, poi col tacco Davi, illuminante per Daric che lo riserva ancora, ma questa volta i due non si trovano, ma quando questi due dialogano con quella tecnica veramente è soltanto da guardare e ammirare perché riescono quasi sempre a trovarsi. Centrale, Arata intercetta, Arata per Catalano che qui non aggancia la palla. Un errore chiaramente non da lui, ma intanto fuori Marretta, dentro Lupo e poi resta in campo ancora un entrato Tuzzolino. Mineo per Davi, poi sbaglia il tocco, Peter si ringrazia e fa ripartire i suoi, Peter si ferma, si appoggia dietro da Sorrentino. Arata, Catalano che la cerca centralmente i compagni, Lupo quasi la tocca e mette anche in difficoltà lo buio. Arata riconquista, ancora Arata sul sinistro, può calciare Arata e lo buio questa volta fa un miracolo assoluto perché con la Timpia addirittura nega il gol al giovane giocatore classe 2004, mai numero 20, ma c'è stato anche un cambio perché è entrato Tuzzolino al posto di Fabio Mineo. Lo stesso Tuzzolino riconquista la palla e poi ripartire in conto, vede Tuzzolino, c'è il centro Daric, palla verso la porta, ma Catalano con l'addome, poi si chiede un tocco con le mani che arriva adesso e calcio di punizione
E forse cartellino anche per Gabriele Catalano, sono dietro di gara con un pizzico di ritardo ancora una volta a fischiare. Arriva anche il cartellino giallo, probabilmente per il portiere, quindi per Catalano. Sembrava da qui in realtà con l'addome, però potrebbe aver toccato anche il braccio. Chiaramente noi non possiamo trovare il replay, non possiamo andare indietro, ma invito chiunque ci stia ascoltando comunque a andare leggermente indietro con l'immagine, anche 10 secondi, che possa comunque permetterci di capire se effettivamente sia stata toccata la palla con il braccio o no. Si va da qui addome in realtà, però è un'impressione vista forse un po' dal momento, chissà. Intanto calcio di punizione, dunque c'è Lupo sul punto di battuta, ma c'è anche Tuzzolino con David che sta guardando attentamente a rimorchio. C'è anche Catalano, Giacomo però a dire qualcosa al Lupo, che invece sta confermando la tesi del direttore di gara, ovvero quella del tocco di braccio. Io credo che l'unico che possa dare veramente una risposta sia Tuzzolino. Io sono schema. Tuzzolino apre per Lupo, non si capiscono però i due, può ripartire in contropiede contro 4 maglie rosa, poi scivolata va David, palla che però viene scordata fuori da Daricca. Insomma, azione un po' sprecata per il Palermo, tantissime le aspettative, poi è stata veramente sprecata però. Lupo sbaglia il passaggio, Sorrentino intercetta, Catalano, palla di dono ancora per Sorrentino che casca giù. Si chiede un intervento irregolare, ma si continua per i due direttori di gara. Lo buio per Daricca. Lo fronteggia Pitarresi, ormai ha capito questa giocata. Tuzzolino, Daricca viene fermato sull'aggancio. Catalano, Daricca in anticipo. La tocca, ma non basta per controllare la sfera e far ripartire la formazione rosanera. Sorrentino che ha cambiato fascia, cambia tutto per Catalano, poi Tuzzolino fa un grande lavoro, Daricca può ripartire in velocità, viene fermato da Pitarresi, ancora quello della porta, Pitarresi respinge Lupo, poi David tocca, il dribbling perfetto per Tuzzolino che può saltare Lupo, Tuzzolino ancora può calciare, Tuzzolino e Catalano dice di no, ma secondo palo c'era David che stava chiedendo la palla, anche il pubblico dice proprio numero 6 forse di cercare i compagni al centro, perché David poteva veramente trovare il gol. Tuzzolino, Daricca, c'è fuori l'aria Lupo, minuto 53 di gioco per chi si fosse sintonizzato in questo istante, 2-2 risultato. Gli toglie palla Sorrentino che riesce a levare la palla, poi scarica su Catalano, anzi su Pitarresi che la controlla, adesso Catalano, c'è il largo Arata, non lo serve, Pitarresi. Catalano, Arata va a girarsi Daricca con il tocco, viene anche raddoppiato ma tutto regolare. Lupo si autolancia, vede Tuzzolino, lo serve Tuzzolino, vuole la porta, Tuzzolino ancora al secondo palo per Lupo, questa volta serve il compagno ma Lupo non ha creduto in questo palo neanche un po' profondo in realtà. Una grande idea ancora una volta di Tuzzolino che adesso qui non riesce a trovare la palla per quei 16 centimetri. Arata non c'è veramente un momento per fermarsi, poi David Lolita si autolancia, la palla però terminata fuori, sarà dunque rimessa laterale per l'Isola. Minuto 54 di gioco, mancano 6 minuti, gara sul 2-2. Pitarresi, Arata, Sorrentino, le finte, salta, Secolo uomo, poi ancora Sorrentino e si dispera, ma viene chiamato anche il time out da parte di Mister Lo Piccolo. Arriverà forse anche il cambio con Moncada che sta parlando con un dirigente, magari sarà lui il prossimo ad entrare con la pettorina ormai quasi levata, perché è vero che la sta indossando, però dal movimento delle mani sembrava quasi volersela levare, quindi ci aspettiamo forse un suo cambio, e soprattutto di 2-2 perché si fosse sintonizzato in questo istante. Gara molto accesa, tantissime palle e gol sia da una parte che dall'altra, forse un po' di più per il Palermo con Catalano va bene, chiaramente maggiormente servito dai suoi avversari, perché comunque si sta streggiando con tante parate. Adesso è invece a colloquio con i suoi compagni, per lui anche una ammonizione. Piccolo momento di pausa che però è terminato, dunque si ritorna in campo, e in campo infatti scende nuovamente il numero 10 Francesco Moncada al posto di Daricca.
chissà che non si riservi da Ricca forse per gli ultimi minuti. Ricordiamo, la vittoria per il Palermo manca da veramente tantissimo tempo. L'ultima vittoria è stata infatti quella contro il Marsala per 2-1 a novembre, con il gol decisivo proprio di Daricca, su una invenzione da parte di Davi, dopo il grande lavoro da parte invece di Russo, che riuscì a levare il pallone riconquistando, poi servendo Davi, che invece trovò l'inserimento al secondo palo da Ricca. Poi il Tocha Stadium in quel momento esplose di felicità. Il gol è stato celebrato da tutti. Pitarresi, Sorrentino, e lo buio dice di no. Con questa presa bassa Moncada può attaccare la porta. Moncada ancora si allarga, Moncada, palla fuori, ma ha fatto vedere tutta la sua tecnica con Catalano comunque che stava praticamente prendendo tutta la porta. Adesso rilancio in avanti molto lungo con Tuzzolino che la tocca. Qui Catanese si complica un po' la vita, è stato al posto di Catalano. Lupo, c'è Tuzzolino, infatti riceve la palla adesso che si va fatto vedere al centro. Qui sbaglia l'imbocata da Moncada, Arata capisce tutto, adesso ancora con la punta Catanese, ci ha provato sul primo palo. Lo buio però è attentissimo, non vuole far fare la doppietta alle giocatori in maglia numero 7, che era sempre sul 2-2. Palla al secondo palo che sbuca dal nulla, quasi come un fantasma Sorrentino con la testa. Tuzzolino non era stato bravo a seguirlo, però la palla era molto forte e con la testa non è stato molto preciso. Lupo, Moncada, si gira molto bene. Tuzzolino vuole le finte sul sinistro, Tuzzolino, e Arata lo porta verso l'uscita, lo porta all'esterno, calcio d'angolo, minuto 58 di gioco. Tuzzolino per Moncada, le finte, grande a bocca, tutti, Moncada ancora, Catalano, e poi con il sinistro ci ha provato Davi, ma ancora una volta Catalano dice di no, rimanendo in piedi fino all'ultimo. Grande azione per il Palermo, Tuzzolino, le finte, Moncada, buono qui l'aggancio davanti all'ex di turno. Davi vuole girarsi, è stato un po' tallonato, poi va sull'esterno, poi cerca la porta e Catalano chiude sul primo, poi ovviamente lo colpisce in faccia perché il portiere va giù. È un portiere come il Catalano, una grandissima mole, oltre che grandissima, veramente qualità da portiere. Va giù, ovviamente sarà stata una botta molto forte. Minuto 58 di gioco, 41 secondi, manca 1 minuto e 20, però probabilmente ci sarà qualcosina da recuperare in questa gara bellissima tra Isola Calcio a 5 e Palermo Calcio a 5. Ricordiamo, per ritornare un po' alle statistiche, la gara di andata era terminata con il risultato di 8-3 al Tocha Stadium per i padroni di casa, dunque per il Palermo Calcio a 5, con il poker decisivo da parte di Vincenzo D'Arica, che per caso fece esplodere il Tocha Stadium. Oggi per lui nessun gol, ma vedremo se mister Lo Piccolo gli concederà qualche minuto, qualche istante, ma nel frattempo Catalano è fuori con porta un giocatore di movimento, si tratta di Giambona, però chiaramente entrerà subito in campo. Vediamo se il Palermo aspetterà l'ingresso di Catalano o se invece cercherà di trovare il gol approfittando proprio del portiere non di ruolo in porta. Vediamo, non è presente un portiere di ruolo però nel Palermo dell'Isola. Tacca, poi Moncada calcia, palla che è allontanata, Catalano è ancora fuori però. Lupo, Moncada vuole le finte, grande giocata, cerca i compagni al centro, poi la blocca Giambone e fa far ripartire i suoi. Viene conto per 2 contro 1 con Pitarresi che cerca i compagni al centro, ma chiude poi Lupo, una grandissima scivolata che fa dire di no alla formazione di casa che ha provato questa azione. Poi chiamano un recupero abbastanza ghiotto. Catanese, le finte, cerca i compagni e poi la conclusione di Sorrentino da 2 passi che però si divora il gol con lo buio praticamente a terra, forse anche battuto. Moncada punta Arata, cambia tutto, va da Tuzzolino, c'è centrale Davi, non vuole il fondo, poi calcia e Catalano ancora una volta è spaccata a dire di no. Calcio d'angolo, ma grande partita qui di Catalano e grande tiro anche di Tuzzolino.
Sarà sempre calcio d'angolo con Moncada che cercava forse uno schema. Lupo allo spazio, vediamo se calcia. Apre invece tutto per Davi, che si un po' complica la vita. Poi Moncada, le finte. Si gira qui Arata 2 volte, 3 volte. Moncada si appoggia. Tuzzolino. Lupo. Moncada accorcia e riceve la palla. Le finte, Moncada. Forse va centrale, invece cambia tutto, che va sul laterale. Poi Tozzolino calcia. Deviazione di Arata. E sarà dunque rimessa laterale ancora in zona offensiva per il Palermo. Tuzzolino. Moncada riceve Lupo. Poi prende forse un calcio anche Moncada. Poi Tozzolino! Il palo interno di Tozzolino che fa quasi esplodere la porzione di campo, o meglio la porzione di stadio, possiamo dire di campetto rosanero, perché questo è stato un palo interno, va battuto anche Catalano, ma soltanto la sfortuna gli dice di no. Poi Catanese lotta Davide, anche bravissimo perché non è l'ultimo a toccare, guadagna anche il possesso, fa ripartire i suoi con il Lupo. Moncada, c'è forse tempo per l'ultima azione. Moncada vuole le finte, non abbocca a Arata. Poi sbaglia Moncada, Arata riconquista palla, col senso apre per i suoi compagni, non vede però Catanese che prende questa palla, la palla non arriva dunque a Sorrentino, sarà possesso ancora per il Palermo con Lupo. L'inserimento di Tuzzolino era una palla giusta, quindi errore difensivo da parte di Sorrentino che era salito forse un po' troppo con la pressione, lasciando infatti l'inserimento di Davide. Tuzzolino. Moncada sbaglia ancora, Sorrentino, Tuzzolino lotta, poi viene servito ancora Sgarata, può attaccare la porta Sgarata con il portiere Sgarata, ancora le fide, Scarlata, il palo, poi Tuzzolino ancora, e sulla linea si salva, poi Catalano salva tutto, ma che azione per il Palermo che va vicinissimo ancora al gol, poi Catanese ancora, se fa secondo palo, Arata lo buio, poi al volo ancora lo buio, forse la tocca. E invece no, perché si continua, dunque rimessa da fondo battuto dal portiere, poi Lupo serve i compagni, ma il gioco è fermo perché è rimasto a terra Sorrentino. Ma che finale stiamo vedendo, con il palo di Sgarlata dopo il palo di Tuzzolino, poi a porta praticamente sguarnita, Tuzzolino va a calciare sulla linea, salva il difensore con Catalano che poi mette tutti d'accordo, blocca la palla, fa ripartire i suoi e sul contropiede lo buio compie 2 miracoli incredibili. Sicuramente non ci stiamo annoiando né noi qui a commentare la partita né voi da casa per assistere a questo match tra Isola e Palermo Calcio 5. Ricordiamo Palermo per la 16ª giornata del campionato di Serie C1. E con questa azione finisce anche la partita, va bene così, termina con il risultato di 2-2, si chiedeva forse qualcosa in più dal punto di vista del recupero che però non arriva, vedete anche Moncada dire qualcosa di diretto di gara, forse diceva di fare giocare qualcosina in più, ma per i 2 direttori di gara va bene così perché finisce la partita con il risultato di 2-2 tra Isola Calcio 5 e Palermo Calcio 5, un punto per parte, partita bellissima. E Palermo Calcio 5 che sale dunque a quota 14 punti in classifica e trova quindi il suo 5º pareggio in campionato. Noi vi ringraziamo per l'attenzione, qui da Marco Genduso di Sportisimo è tutto, alla prossima.